Hai ragione, Luca, hai ragione, non posso, non posso. Ok, molto largo, molto largo il nostro suino. Molto largo il nostro suino. OGURARA! Bene che parte non viene preso dalla giallu. Un lage dalla dosa benevole drapeghere. Un lage dalla dosa benevole drapeghere. Forza sui. 857. 500. Nooo! Nooo! Cos'è questa Fireball? Sì! Non ci osa, ma tu la puttana di quella madre sua. Va bene. Non mi la mia madre! Va bene, Antoni! Ma, puttana, puttana, la troiona, puttanona. Dai, dai! Ma io... Ma scusa, sei mal di testa, non venire in live! E tu mi vuoi che devi spacchettare le mie cose? Certo! Faccio bene, addio... Non dire laamis! Ti venga, ti venga di non ridere, sennò prendi e vai a letto. Aia, no, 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 no. Dai, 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 dai! Dai, no, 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 no. Fammi sia un pochettino alterata. Cercherò di tenere il volume della voce leggermente più basso Ma non la velocità con cui parlo Allora, 74 di gold, un mega sgarro Vai, amore mio, torna pure Guarda, ho abbassato, ho abbassato Che gelo, ragazzi, che gelo Orco, puttana Avanti ancora, avanti 317, 88 Eh, lo so, eh, lo so, eh, lo so Aspetta un attimo, aspetta un attimo Non gelarvelo, non gelarvelo Figlio di puttana Figlio di puttana Oh, la ZAP toglie meno di 88 Troia la merda La merda della puttana